Gliù le mani della Repubblica Democratica dell'Antonio, giù le mani dell'Africa, basta soffocare l'Africa, l'Africa non è una miniera da sfruttare o solo da saccheggiare. Gliù le mani della Repubblica Democratica della Repubblica Democratica Gliù le mani della Repubblica Democratica della Repubblica Democratica della Repubblica Democratica di Sombra. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.